Coach, allora, una partita in cui all'inizio il Vicenza è stato anche in vantaggio, poi però avete preso in mano definitivamente l'inerzia della gara. Sì, penso che abbiamo fatto una partita molto importante, soprattutto dal punto di vista dell'energia e della parte difensiva. Almeno 25 minuti giocati molto bene, se togliamo l'inizio un po' difficoltoso e poi la parte finale a risultato acquisito, dove Vicenza ha tirato fuori l'orgoglio per non subire un passivo pesante. È stata un'ottima partita anche dal punto di vista dell'attacco, ovviamente, non solo dal punto di vista della difesa, insomma in tutte le fasi. Sì, io penso che abbiamo giocato una buona partita, una partita molto solida, una partita complessivamente più che discreta. Non dobbiamo dimenticarci che era uno scontro diretto, che era un derby, mille cose che mettevano su questa partita tanta attenzione e tanto peso specifico. Sicuramente vi siete fatti un bel regalo di Natale e l'avete fatto anche ai tifosi. Sì, certo, ai tifosi, al club, agli sponsor, a tutte le persone che ci vogliono bene, che ci permettono di lavorare, anche a noi, al nostro lavoro, ma principalmente le vittorie vanno sempre dedicate a tutte le persone che sono vicine al Basket Mestre, che lavorano con il Basket Mestre, che tifano e dedicano tempo al Basket Mestre. Lei personalmente come si sta trovando qui al Basket Mestre? Benissimo. Ho trovato una realtà splendida di persone, bravissime persone, è un piacere venire in palestra a lavorare con questa squadra, è un piacere vivere il club, frequentare la società e devo dire che Mestre, con mia grande sorpresa, ha un centro splendido, è una situazione geografica perfetta, dimensione d'uomo, per adesso sono veramente contento di questa scelta. Quindi bene sia dal punto di vista tecnico che dal punto di vista umano, anche ci pare di aver capito. Sì, anche perché se non stai bene dal punto di vista umano è difficile far bene dal punto di vista tecnico. Ecco, che non le chiedo promesso proclami, ma che cosa si sente di dire ai tifosi che sono venuti anche oggi numerosi a sostenervi per il proseguo di questa stagione, intendo dire? Che continueremo a ogni giorno provare a fare il nostro dovere con grande attenzione, grande desiderio, grande senso di appartenenza e che proveremo a dar loro tutte le soddisfazioni che riusciremo, che meritano e che vogliamo per noi stessi e per il bene del club. Contento allora, una partita in cui all'inizio avete messo un po' a ingranare ma poi non è stata più in discussione e l'avete presa definitivamente in mano l'inerzia. Sì, diciamo che c'è stato il loro vantaggio iniziale solamente sul 10-4, dopodiché abbiamo fatto un mega parziale che ci ha portato a concludere 41-20 i primi due quarti. Penso che abbiamo fatto una partita difensiva, non dico perfetta, ma comunque veramente di ottimo livello. E poi ovvio che in attacco ci siamo passati la palla, abbiamo giocato di squadra e insomma i risultati si sono visti e adesso non resta insomma che festeggiare Natale e poi immediatamente tornare in palestra e preparare la partita del Capodorlando, che sarà un'altra partita estremamente dura, ecco. Che cosa puoi dire delle differenze con il nuovo coach? Che cosa hai potuto notare finora? Guarda, questa è una domanda complicata da dire, ognuno ha il proprio modo di allenare. Secondo me sia Cece Ciocca che Ferrari sono due ottimi allenatori con caratteri però diversi e con modi di giocare diversi. Per noi giocatori insomma l'unica cosa è cercare di adattarsi il più possibile a quello che ci viene richiesto, come abbiamo fatto prima con Cece e adesso stiamo cercando di farlo con Mattia, ecco. Indubbiamente. Tornando alla partita di questa sera, è stato anche un derby per cui era sicuramente una partita particolarmente sentita, come tutti i derby del resto. Sì, certo, c'era anche una bella cornice di pubblico, insomma, sia da parte nostra e sia la gente insomma di Vicenza hanno riempito qui il Palavega e insomma è stata una bellissima serata. Penso che la nostra gente si è divertita e niente, cogliamo l'occasione per augurare un buon Natale insomma a tutti i nostri tifosi. Siete fatti sicuramente un bel regalo a voi e anche alla tifoseria. Sì, insomma io penso che ovviamente noi siamo i primi a essere felici quando si vince e a maggior ragione anche i nostri tifosi. È ovvio che abbiamo vissuto dei periodi insomma, dove le cose non andavano, saranno frasi magari banali, però veramente la stagione è lunga e stiamo cercando di fare di tutto per rimetterla sui binari insomma, corretti. Noi ci facciamo insomma, il culo tutta la settimana
e cerchiamo di trasformarla domenica. Oggi ci siamo riusciti, domenica scorsa anche, speriamo di riuscire a farlo anche a Capodorlando. Una stagione lunga e anche con molte partite ravvicinate, per cui non si può mai stare praticamente tranquilli. No, infatti adesso è un po' che non facciamo turni infrasettimanali, però ci sarà immediatamente a gennaio. È un campionato dispendioso, però sinceramente è bello perché insomma confrontarsi continuamente con squadre di questo livello è un piacere e vediamo un po' insomma dove riusciremo ad arrivare. Ultima cosa, ma non ultima, com'è adesso il clima all'interno dello spogliatoio? Come sempre stato, sereno, non c'è mai stato nessun problema. Chi ha detto il contrario mente e di conseguenza veramente il gruppo è, anche questa può sembrare una banalità, però è sempre andato d'accordo sia nei momenti in cui le cose non andavano e sia adesso che le cose stanno andando bene. E non è facile trovare gruppi così sani. E veramente io quando arrivo al campo insomma è piacevole entrare all'interno dello spogliatoio perché si ride e si scherza, ma nel momento in cui bisogna lavorare non si guarda in faccia a nessuno, quindi il gruppo è sanissimo.